Le pietre, il cielo, le nuvole, anche gli esseri umani, è una tela d'amore, una tela perfetta, e se si sentisse la potenza, la perfezione di questa tela, anche il male non esisterebbe, non esisterebbe, perché andrebbe bene, non lo so, andrebbe bene tutto, andrebbe bene Tutto, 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 perché nulla si può fare, non è vero, nulla Ci sono io, una mia altra, un'altra, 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 un'altra E se ne fa, non lo so, andrebbe bene, non lo so, andrebbe bene, non lo so, andrebbe bene Ma c'è un momento in cui tutto si è spesso, è il suo avviso del carattere, non ci sono nessuno, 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 nessuno Grazie a tutti.